Ciao sono Enzo Miccio e sono Wedding Planner, lavoro su Real Time dove conduco diverse trasmissioni ed è appena uscito il mio libro, per l'appunto Matrimoni da favola. Sono qui per parlarvi delle amiche della sposa, un film delizioso che è appena uscito e che il 6 dicembre uscirà in DVD e in Blu-ray. Intanto però sono al trucco, stanno cercando di farmi più bello, non capisco il perché. Ah, scusa tanto, voglio che tu te ne vada e che non so come dirtelo senza sembrare crudele. Saresti dovuto andare via comunque, sta arrivando la donna di servizio. Oh, salve! Allora vieni questa sera, ho delle grosse novità. Sono fidanzata. Che cosa? Sarai la mia damigella d'onore? Certo, ma non so che devo fare. Beh, sai, le solite cose, puoi organizzare l'addio al nubilato e poi... Oh mio Dio! Vorrei trovare qualche idea per l'addio al nubilato. Io dico Las Vegas, strip club. Disney World! Non hai pensato? Do weekend all'ultimo sangue. Ah, adoro i pupazzi! Ho bisogno di annusare l'odore di uno sconosciuto. Fight club. Andremo a un fight club? Non andremo a un fight club. Ah, bene. Saremo noi il fight club. Si va a Las Vegas. Sarà un matrimonio pazzesco e ho delle fantastiche farabutte dalla mia parte. Sì! Ellen, tu non mangi la bistecca? Non si mangia troppo prima di una prova vestiti. È di gran classe questo posto. Gesù, Megan. Scusate ragazze, dovete perdonarmi, non so nemmeno da dove mi sia uscito. Vi hanno avvelenato al ristorante. No! Non in bagno, per favore uscite da qui! Devo andarmene. Sono un po' tesa quando volo, mi scusi. Ieri notte ho fatto un sogno, precipitavamo, ma c'era anche lei. Come? Lo beva come se fosse l'ultimo. Sono pronta per festeggiare! Così sei la damigella del tisonore. Ehi, sono contenta che sia single, voglio avvindiarmici come una cozza su uno scoglio. Precipitiamo! Oh, yeah! Stai per fare il grande passo e io sarò lì, proprio accanto a te. Lillian, attenta! Mi dispiace! Dovresti venire con me al matrimonio di Lillian? No. Oh, che cos'è? Qualcuno ha trovato un souvenir. Prendilo. No. Beh, non sai che ti perdi.